per la festa di Roma c'è stato un gran rinfresco nel vecchio salottino di stile romanesco. I figli, i nipoti, i generi e le nore. Bisogna riconoscerlo che si sono fatti onore. Che ha portato la pizza, il vino dei frascati, i biscotti col miele, i vignelli, i gelati. E la cara vecchietta, con la testina bianca, perché un po' faticata, perché stanca, scortando i dolori dei momenti brutti, è stata tutta arzilla, ha brindato con tutti, tanto che andando a letto, allegra e un po' eccitata, ha rivisto nel sogno la vita sua passata. Siamo nell'Ottocento. E lei è ragazzetta con la veste scarciante, con una bella polacchetta. C'ha la boccuccia rossa, c'ha i capelli mori, gli occhi soffogni e neri, ma tanto traditori che basta una guardata per manna a fuoco un cuore. Rivede la piazzetta, il mignanello in fiore, e lei che da nascosto ma tutta emozionata, nella notte di luna sente la serenata. Non siate sorti fuori al chiaro della luna, fra tutti quei fiori sei meglio fiore tu. Strappalo per garofalo che mosso un po' dal vento, pare col movimento che mi rispondano. Non siate, Chicco, che vattene, vattene via, c'ho paura. Prima giura che mi vuoi bene, vattene, prima giura. Giuro che ti voglio tanto bene. E adesso dammi un fiore. Che sto garofano, lo metterai sul cuore? No, mi si abbrucerebbe. Perché? C'è troppa fiamma. Come ti scuri bene. Ma scappa, che si mamma non sia mai sento salsa. Vattene, adagio, adagio. Ma prima dammi un bacio. E che suo, e fa presto, e però uno solo, Amore, amore, sapessi che tormento. Mi ci ho acchiappati, bravi, che bel duetto. Mamma, sentite, niente, andatevene a letto. Mamma, io voglio bene, io pure sono rosa. Si voi siete contenta che chi non mi si sposa. Come andiamo de Brescia, venite domattina, parlerete col padre, glielo vorrete dire. Si voi siete contenta, papà dice di sì. Che ha da decidere è lui, non siamo mica noi, lui è il capo di casa. Ma comandate voi? Andiamo sulla rosa, sono giovanotto onesto. Si vota per consenso, sposiamo presto, presto. E come state, a quattrini? Ci avete un buon mestiere? Certo, sulla rosa, e che fate? For barbiere, c'ho il salone in pietra al vicoletto. Salone, chiamatelo un buchetto. Ma quello di moderna, per contentare il cliente, ci mette belli specchi, ci mette acqua corrente, ci mette le poltrone quelle col vellutello, che ci si ingina attorno che pare un carosiello. Una risata di più di 30 scudi. Brava, ma sì che chiacchiera, mi fa tanto piacere. Sei proprio nata per essere la moglie di un barbiere. Ma che è un padroncino, è tanto intelligente. Avete detto sì, io non ho detto niente, non è che fate del tutto per imbrogliarmi. Annunzia, non l'ha detto, che me possino cercarmi, ma guarda che impuniti, mo basta, tutti a letto. Tutti a letto, ma come, manco un bacetto. Fermi tutti, sentite un po' sul roccolo, ma vi credete proprio che voglia reggere il roccolo? Andiamo, marce, tutti a letto. Va bene, sono rosa, pensa che sa che chino, ti penserò, Annunzia. E se ne andava a letto, ma poi si rigirava senza poter più a sonno, e pensava. Adesso la vecchietta che sono sorgitato rismagna come allora, rivive nel passato come al cinematografo rivede una le belle passeggiate al chiaro della luna, rivede il lungo tevere, rivede l'angoletto dove che chino so se la stringeva al petto bevendo se respiro giurando eterno amore, e poi lo sposalizio, ma mica come adesso. Sposalizia all'antica, come si usava allora? Si andava a Campidoglio di mattina a buon'ora, poi ci si sposava in chiesa e così con i parenti, fra scherzi e fra risale, e poi tutti contenti si montava all'andò per una trattoria di fuori a qualche porta. Ci si metteva a tavola con l'anima serena, si cominciava a pranzo e si finiva a cena. Tutto si ricordava dei momenti belli, perfino le canzoni, perfino gli stornelli.
Sotto a sto cielo tutto splendore, c'è sempre stimolo di far l'amore. Si una ragazza fa giuramento, finge da credere, ci sta contento. Si può domani che vi atterrà, chi se ne importa tira a campà. Chi se ne importa tira a campà. Siamo romani, li bacio con, ci piace il vino, li maccheroni. Ci avemo l'anima sincera e onesta, tutti i giorni famo una festa. Si può domani, non se può fa, chi se ne importa tira a campà. Chi se ne importa di raccampare? Il primo anno la sposa è passato. Ecco, aspetta, aspetta, la gioia della nascita della prima pupilla. E la vecchietta fragile era il sogno che l'infiamma, ricuno la pupessa risente mamma. Se godeva di tutto, se godeva di niente, e la vita scorreva così placidamente, forse era troppo semplice, con qualche ingenuità. Ma quanta pace c'era, quanta tranquillità! E rivivendo in quello che era una volta il mondo, finalmente riusciva a chiudere occhi al sonno! Grazie.